perché la gestione del territorio deve essere in simbiosi tra politica, che non deve mettersi sempre di traverso alle scelte territoriali. Mascarin, brevemente, so che all'inizio del Consiglio Comunale ci sono state delle comunicazioni anche da parte sua, la notizia ha fatto il giro anche dei social network oltre che della stampa relativamente all'inaugurazione di questa sede di Casa Pound, che l'ha vista coinvolta ed anche vittima di alcuni attacchi. Ecco, in Consiglio Comunale lei ha replicato sostanzialmente in apertura. Ecco, che cosa si sente di dire a questione ormai conclusa, diciamo? Sì, mi sento di dire che chi ha tentato di strumentalizzare veramente si è comportato in maniera piuttosto meschina, perché io ho fatto un intervento da amici in maniera personale, non avevo né la fascia né nessun ruolo istituzionale, sono andato a visitare una sede di un'associazione che ricordo ha il gruppo anche rosso-verde, perché nella vita, se si vuole fare politica, ci si deve formare e preparare. Casa Pound ha comunque eletto 3 consiglieri comunali in un comune italiano non più tardi di un mese fa, quindi la Costituzione bisogna capirla, studiarla e comunque formarsi. Bene, grazie a Gastone Mascarin, Presidente del Consiglio Comunale a Portogruaro, grazie per essere stato con noi.